Questa nuova puntata comincia con una citazione di Frank Zappa. Wow! Cos'è questo tappo che ho messo nella campana della tromba? Buongiorno, buon primo maggio a tutti. Benvenuti in questa nuova puntata di Musica Stretta. Nell'ambito della rassegna Musica Stretta e Radius. Oggi l'argomento è piuttosto complesso e piuttosto vasto. Oggi parleremo di musica meccanica. Oggi parliamo dell'accordina. Vorrei dedicare questa nuova puntata di Musica Stretta al sesto album dei Beatles, Rubber Soul. Salve a tutti! Oggi parleremo di tempi dispari. Se state guardando questo filmato, significa che in qualche modo siete in contatto con la serie Musica Stretta. Musica Stretta è il tentativo da parte di un servizio pubblico, nella fattispecie la fonoteca del comune di Nonantola, di immaginare la produzione di contenuti culturali in una situazione imprevista, come ad esempio quella creatasi tra il 2019 e il 2020, quando a causa della diffusione di un virus a livello mondiale si è sviluppata una pandemia che ha costretto tutti quanti a rivedere le abitudini, i comportamenti, a ripensare le interazioni. Ecco, questa situazione ha condizionato anche l'ambiente musicale. Tutti i musicisti di qualunque tipo, ambito, genere, ma anche di qualunque reddito o notorietà, si sono ritrovati sullo stesso piano. E il musicista, abituato a suonare magari davanti a decine di migliaia di persone, ha condiviso la stessa sorte del musicista sconosciuto, oscuro, che in un vero e proprio pubblico magari non ce l'ha neanche. E da questo punto di vista la situazione è drammatica, però ha risvolti interessanti, perché se è vero che l'esistenza della rete, internet, i social media hanno sempre agevolato e permesso la diffusione di contenuti culturali o la fruizione di eventi, concerti, spettacoli, è altrettanto vero che nel periodo storico del coronavirus l'utilizzo di questi strumenti si è incrementato anche da parte di coloro che magari abitualmente non avrebbero avuto bisogno di affidarsi alla rete per raggiungere più pubblico, avere notorietà o farsi notare, semplicemente farsi conoscere. Ecco, tutta questa situazione ci porta non solo a come produrre contenuti o a quali contenuti, ma ci fa pensare moltissimo anche al riconsiderare gli spazi, cioè dove lo spazio, l'ambiente in cui qualcosa accade diventa sostanziale, un elemento quasi narrativo. Un po' come in quelle opere dell'ingegno dove lo spazio è importantissimo. Pensiamo a romanzi come Il deserto dei Tartari di Dino Buzzati, dove l'azione si svolge in un fortino nel deserto, oppure Il nome della rosa di Umberto Eco, dentro un monastero medievale, oppure Cosmopolis di Don DeLillo, dove tutta l'azione si svolge dentro una vettura, una limousine. Tutti i romanzi questi, non a caso, da cui sono stati tratti film, non a caso perché nel cinema, dove l'elemento visivo è predominante, il tema dello spazio può essere molto approfondito, molto lavorato, e ci sono moltissimi esempi. Pensiamo a due film di Alfred Hitchcock come Nodo alla gola o La finestra sul cortile, ma anche il capolavoro di Louis Buñuel, L'angelo sterminatore, o il film di Marco Ferreri, La grande abbuffata. Anche un regista come Roman Polanski su questo tema ha lavorato parecchio, film come Carnage, Venere in pelliccia o La morte della fanciulla lo dimostrano perfettamente. Ecco, tutto questo si collega alla nostra serie Musica Stretta perché se da un lato questa serie nasce dalla contingenza precisa del coronavirus, è altrettanto vero però che ha delle fondamenta precedenti, nasce da idee che sono state sviluppate, pensate molto tempo prima, quando si ragionava intorno all'idea di catturare degli eventi musicali all'interno di spazi circoscritti, spazi di piccole dimensioni, spazi non pensati per la musica, aree di pochi metri quadrati, quindi proprio dove lo spazio diventava un po' l'elemento anche lui narrativo portante. E l'idea iniziale era quella di utilizzare una zona particolare della citata fonoteca, ovvero sia un corridoio chiuso, un corridoio in cui sono riposti e conservati i CD musicali della fonoteca. Quel corridoio per noi della redazione era diventato il punto di riferimento, un luogo con
completamente ripensato, da ripensare, un luogo da riconfigurare, un luogo che per farci musica dentro diventava anche stravagante, perché nel momento in cui poi dei musicisti entravano lì dentro per suonare si trovano in una situazione non confortevole, quindi si trovano a dover rivedere anche un po' le proprie abitudini, i comportamenti e ripensare magari anche la propria strumentazione. E in questa ultima puntata di Musica Stretta vogliamo presentare un esempio di quello che la redazione si era immaginata a suo tempo, cioè quello far eseguire all'interno del corridoio della fonoteca un brano musicale. Si era scelto un brano molto famoso che quasi tutti dovrebbero conoscere perché è presente nella colonna sonora di un film molto importante, un film del 1980 di John Landis. Il film è The Blues Brothers e infatti al suo interno c'è questo tema che si chiama Peter Gunn Theme, ma è un brano che non è stato scritto né per la colonna sonora di Blues Brothers né dai Blues Brothers. È un brano di Henry Mancini e già apparteneva alla storia del cinema e della televisione americana dal 1958, quando Henry Mancini lo scrisse per l'omonima serie Peter Gunn ideata dal regista Black Evers. Questo brano che è un brano che ha delle caratteristiche importanti, anche il risultato di questo brano musicale è di avere un carattere musicalmente poliziesco, è un brano che si presta moltissimo ai grandi organici o organici con presenza di strumenti a fiato. È un brano che ha una caratteristica musicale decisiva, quella di basarsi su un riff, un'idea che si ripete sempre uguale, ossessiva, incalzante, che è questa. E così via. Il brano si prosegue su questa cosa, su questa idea. Mancini colloca, piazza un tema memorabile, un tema potentissimo che in genere viene suonato da strumenti a fiato. Ecco, partendo da queste premesse musicali, con un brano del genere così potente, così di grande effetto, quello che abbiamo voluto compiere era una specie di esperimento scientifico musicale, ovvero sia inviare un selezionato commando di musicisti volontari, equipaggiati con una strumentazione eterogenea, dentro il nostro piccolo corridoio e far eseguire loro il potente tema di Peter Gunn. Quello che vedremo ora è il risultato di questo esperimento, ma è anche il saluto per quest'ultima puntata della redazione di Musica Stretta a chi ci ha seguito, a chi ci sta guardando e l'augurio di ritrovarsi in un prossimo futuro magari non troppo apocalittico. Eccoci qui, nell'epoca dello spazio, l'epoca del simultaneo, del vicino e del lontano, ma anche del distanziamento. E proprio oggi che abbiamo vissuto le restrizioni del confinamento, ci accorgiamo di come in realtà è importante non solo lasciare il primato all'esperienza, ma anche fare i conti con il rapporto che questa esperienza ha con l'ambiente circostante, con il luogo appunto. E il senso del luogo è sempre stato intrinsecamente legato al senso di identità, alla costruzione del significato del mondo intero. Ma se il luogo è un punto fisico sulla mappa,
Possiamo intenderlo anche come l'ambito dove nascono le relazioni sociali, dove nasce l'amicizia. E allora sono forse le persone stesse a fare i luoghi, attraverso la loro soggettiva interpretazione, che può essere contrastante, basandosi su narrazioni, su immagini. E Musica Stretta è stato questo, un ripensamento del concetto di luogo, un ripensamento del luogo come spazio di incontro, dove si vive la copresenza, la sovrapposizione. Kant diceva che la musica è una forma d'arte molto invadente, perché è capace di travalicare i confini nel quali viene prodotta e raggiungere le orecchie di chi non ha la minima voglia di ascoltare.